Un cordiale saluto amici della Wii Sport e ben trovati con la 15ª giornata del campionato Under 14 regionale. Oggi al Despar Stadium si gioca a Fair Play contro Catania, formazione padrone di casa che nell'ultima settimana ha beneficiato del turno di riposo previsto dal girone. Vittoria invece della formazione dell'Elefante per 2-0 contro i ragazzini. Vediamo i 22 scelti ai rispettivi tecnici per affrontare questa sfida. Fair Play con Sutera tra i pali, Zaccaro, Pecora, Consiglio e Sanzarelli in difesa, Bonanno, D'Angelo e Reale a centrocampo, Sturniolo, Lauricella e Mendolì in attacco. Risponde il Catania con Restuccia, Di Paolo, Di Stefano, Allegra, Villani, Orofino, Forti, Maugeri, Silvi, Romano, Librizzi. Dopo appena un minuto subito Fair Play pericoloso, c'è un pallone in profondità di Zaccaro per Lauricella che calcia trovando però la risposta del portiere. Il pallone rimane lì ma ancora bravo Restuccia a far sua alla sfera. Alla seconda occasione il Fair Play passa, il tentativo da parte di Lauricella viene respinto sul pallone. Si avventa Sturniolo, fa 1-0, nero-azzurri in vantaggio al Despar Stadium. Appena 120 secondi per sbloccare le ostilità, ne passano altri 2 minuti. La partita si infiamma, cross dalla sinistra di Silvi che pesca in area di rigore. Romano, colpo di testa ad anticipare il difensore avversario. 1-1 della Catania. Le emozioni non sono finite, ne passano altri 4 minuti. Il primo tempo è a dir poco scoppiettante. Il pallone di Librizzi per Maugeri che può stoppare sul secondo palo, scarica all'indietro, c'è la conclusione che colpisce la traversa, ma sul pallone si avventa ancora un giocatore della Catania. Prima la traversa di Forti e poi la firma di Romano, la doppietta personale del centravanti catanese. Attenzione alla punizione da parte di Bonanno che per poco non sorprende il portiere avversario. Al quarto d'ora ne passano 19 minuti, c'è un calcio di punizione di Forti potente, bravissimo il portiere Sudera a volare ad allontanare il pericolo. Al 28esimo, ultima chance del primo tempo, un calcio di punizione da parte di Di Stefano altissimo sopra la trasversale. Si concluderà di lì a poco anche il primo tempo amici della Wii Sport. 1-2 tra Fair Play e Catania, addirittura 3 i gol messi a segno fino a questo momento. Prima Sturniolo per portare in vantaggio il Fair Play, poi la rimonta del Catania con la doppietta di Romano. Passiamo al film della ripresa che si apre al 41esimo, cambio per Mister Ledo con Guccione per Sturniolo. Al 48esimo ci prova il Fair Play, il pallone finisce sul secondo palo, la conclusione da parte di Reale su assist di Mendolia, trova la risposta di Restuccia. 50esimo, gran pallone messo dentro da Reale, ancora una deviazione, un clamoroso palo colpito da Lauricella. Sta pressando il Fair Play, vuole a tutti i costi il gol del 2-2. Mister Ledo dà ancora una scossa dalla panchina, dentro Beccaria e Campanella per D'Angelo e Consiglio, calcio di punizione di Forti dall'altra parte, non riesce però a incudere dimore al portiere Sudera. 54esimo, il cross dalla sinistra da parte di Lauricella che trova al centro una deviazione, calcio di rigore, non ha dubbi il direttore di gara. Il tocco con la mano del difensore Etneo con la numero 5 manda dal dischetto Reale che affronterà il portiere Restuccia. Parte la rincorsa ed è il gol da parte di Reale che trova il 2-2, resta impassibile sulla linea il numero 1 della formazione dell'Elefante. Arriva il nuovo pareggio del Fair Play che non si disunisce e continua con i cambi. Entrano Angioletti e Arena per Zaccaro e Sudera. 57esimo, dentro Giorgio Sudera per Reale. 60esimo, entra Colicchia, classe 2008 per Mendolia. Nel frattempo abbiamo visto un calcio di punizione deviato da parte di Bonanno. Minuto 61, attacca il Catania dalla destra con Cudispodo che pesta Cutroneo, la traversa di Cutroneo sul pallone, si avventa ancora una volta Di Stefano che però spreca una ghiotta occasione. Catania pericolosa al 66esimo, pallone di Cudispodo per Meli che salta in diretta avversario e trova il gol del 3-2. Catania per la seconda volta in vantaggio in questa partita. Mancano 4 minuti alla fine, i 3 punti sembrano andare ai rossoblu che attaccano ancora con Maugeri che trova ancora una volta Meli che cerca il gol, sembra un déjà vu come prima, salta l'avversario, ci prova col mancino, stavolta la mette di poco al lato. Triplice fischio al Despar Stadium, bellissima la partita tra Fair Play e Catania. Applausi per la formazione di Mister Ledo che cade solamente negli ultimi minuti e solamente di un gol contro la corazzata Etnea. Un cordiale saluto e alla prossima.